Si è fermata al panificio di Simone per mangiare qualcosa Abbiamo qui Gianfranco De Simone Gianfranco De Simone E special guest la nonna che sta brindando con noi Un brindisi e diciamo tutti insieme al mio tre Irpinia ti voglio bene che è il nostro slogan Uno, due, tre Irpinia ti voglio bene Nonna salute Ciao Ciao alla vostra Ci voleva sotto